Salvatore detto Samantha. Amava le nuvole bianche, libere, nel cielo terso di aprile. Samantha amava soprattutto l'estate, radiosa di azzurro e di giallo, profumata di caldo. Samantha amava pescare, amava remare, amava tuffarsi nelle acque profonde del golfo. Samantha, amava sdraiarsi languida sullo scoglio nero di lava, a mo' di sirena, rimanenza finale di un mito lontano. Samantha maneggiava denari di intrighi nel suo vascio, odoroso di muffa e di alghe marine, pulito, lustato, con Ajax, Chief e Barbitinda. Samantha era assoluta regina di quei vicoli neri e contorti dove, con falcata spavalda da cavalli indomata, avanzava tra le grida sgraziate di bimbi già adulti col bacino che sbatteva come batacchio di campane pasquali. Avanzava tra le bestemmie sguaiate di donne barbariche ferite da un sogno troppo presto svanito, con la schiena flessuosa e sensuale come nutanca argentina. Avanzava tra i sorrisi ammiccanti di maschi arrapati, i loro gesti di guappi indolenti, di cui Samantha conosceva i vizi segreti. Samantha, come mestiere, si vestiva di sogno e spacciava menzogne come se fossi una merce. Samantha parlava soltanto il dialetto, e succoso come succo d'arancio, gnurante come i friarielli, sapiente come l'ulivo. Samantha aveva nel petto un vulcano di fuoco che incendiava di vita la vita. Samantha diventava bambina quando pregava Maria della Neve, icona venuta dal mare, dal viso color cioccolato, precisa sua madre. Samantha amava in maniera smodata pirati, poeti e banditi, detestando con tutta se stessa, come detestava la morte, le loro false promesse d'amore. In un bellissimo pomeriggio d'estate, stagione da lei molto amata, Samantha fu trovata impiccata, per metà soffocata dal suo stesso canto, per metà assassinato.